Zanno mia cugina e incinta finalmente sarò padre E io invece? Che cazzo devo fare? Capo tu puoi fare qualcosa Cazzo te... Siamo tornati indietro Siamo tornati indietro Ma l'hai capito? Il 9K non l'ha capito Bello Giammo Bello sto 720 Facciamo brutto purbastro Gazzola Marsione grazie per i due Lino lino arvolo Lino lino Poi è il segreto Sui sordi nostri Beh oddio tecnicamente Siete contro le persone Non contro il computer Siete contro il pc Come mai stai facendo qua? Non volevi andare Ma chi fu c'è? Ma chi fu c'è? Perry grazie per i cinque mesi Bentornato frate Bentornato Bentornato Dammi un due per qualcosa E vaffanculo E vaffanculo Quando ho deciso che 10 No non ci credo S'ho cascato ragazzi S'ho cascato Amo perso E niente C'è un altro dato distrutto Amo perso Ufficio Sto cascato Sto solo evitando Di Oddio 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 Anzi Ma non hai capito Che ho fatto Ufficio Non hai capito Publicazione RISSACA OPLO Le camere Non ho visto step Non ho visto step Non ho visto step Ma non ho visto step Porco dio No Partire actor No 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 Ti prego Nel chill per il meme Non offendetevi Non rispondetemi anche perché Nel 2021 Ancora che date retta i boomer Camatona senza dire niente Sta la adorniente Mazzate nei commenti come è su te Che cazzo metto l'anno spesso Questa gli faccio male Ah Dai sei beccata sta Dai ragazzi Sta scrittando sto schifoso di merda Tu hai quella playstation A stardo Madonna Quando ci sta Stiamo in squadra insieme Non sai come ho mandato al bar Il maestro Gli ho dato una stecca E volato di sotto Le sta prendendo Avrei preferito un finale brutto Cioè non è che l'avrei preferito Un finale brutto Per carità Non è che avrei preferito Un finale brutto Però sarebbe stato Intrigante Potete vedere un finale strano K è entrata un po' De sborra De sborra De quelle che lanciavo Cui Arcoso Che cazzo di problemi hai? Ti prendo o ti sgozzo? Ma Già non mi ha detto Che mi sgozza Gianmarco Mi vuole tagliare la gola Perché? Te ce lo sai È matto Ma che davvero Gianmi? Salutala Salutala Ti saluta Ti saluta Ti nascosto Sì Porco Sì Ho visto L'ho visto L'ho visto Che cazzo di tiri Dovrei fa qua L'ho visto L'ho visto Un po' in cacciara È giusto Va bene Va bene Va bene La capocchia Ok la capocchia Non è stata mai clemente Mario grazie al prime Ma questa è la Gnorman Ah sì È uno dei tiri più belli Che ho abbia mai fatto È tipo Come la Gnorman Ah sì Questa è la Gnorman 6.000 punti De Gnor De più Che può di più Ancora Rimuotami Mamma voglio andare a casa Davidone Ben tornato Caprilli Ben tornato Mantuo Ben tornato Ello, Illo, bentornato Dream, Ben Benzina, benvenuti in stalla Frate, grazie per il Prime Ello, bentornato Davide, grazie per le 5 Sabi, Gif Stati Gesù, bentornato in stalla Giacusco, bentornato Cacusco, Cigling, bentornati MX, benvenuti in stalla Frate, Domox, bentornato Grazie per gli 8 Alex, bentornato in stalla Manu, bentornato Antonino, bentornato Mikro, bentornato GCM, bentornato 27, bentornato Luca, bentornato Marcino, bentornato Tommaso, bentornato Black Lion, bentornato Jennifer, bentornato in stalla Davide, grazie per l'anno Niccio, bentornato in stalla Stil, bentornato Axel, bentornato Antonino, bentornato Stram, bentornato Grande Pene, bentornato Sang, bentornato Kuro, grazie per il sub Pietro, grazie per il sub Gif Stato Kuro, bentornato in stalla Madonna, te ha C'è bisogno Basta che fai l'anno Tano, grazie per i 2500 bit Grazie, frate Toxis, grazie per il Prime Scusate, stiamo aspettando il Cup E poi possiamo anche iniziare a giocare E che è il topo della Paglia? Stio Morco Ehm Ehm Volevo ringraziare anche i pischelli Della settimana scorsa Cosa vuol dire quello del Mario? Ah sì, sembrava veramente Piccol Rick Comunque Marzo Ma che cazzo? Rec, sento Piccol Rick Piccol Rick, cazzo è vero Meno male che era l'ultimo Che cazzo è vero Ma non mi ha fatto Meno male che c'è la tavola Ma ragazzi Non è che un po' Non fa l'ultimo Ma perdi Quanto è 50 Davide? Beh Ehm Ammazzati che culo No No Vado un double blackjack ha fatto Pfff Vabbè Dopo questa Vado un attimo in bagno io Ma vorremmo parlare di quello che ha fatto il doppio blackjack E se è peccato il blackjack al tavolo Ma che cosa Cazzo sto vedendo Ma che è sta buffonata No Ha fatto dire a fuori Oh Arnau no Ramos Ramos Ha just gave you A sub On my streaming Hey let's go Cazzo mille Non è che si sveglia se corro Cappo Cappo C'è l'indicatore del suono Cappo C'è l'indicatore del suono Ti prego Muoviti con cautela Bravo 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 Zucuzucu Proiettilini Cappo Portiamola No zio Uggh